consagrare il nostro Signore di Mosso. Dossa a tutti gli occhi che abbiamo di finire che stanno su mano di Pane e Triasso di Mosso. Che il nostro Fidesco Battesimo, verso che si cuore su Passo di Mosso. Ai e visto che si cria su Passo di Mosso, viene che il tuo matosso, che rialesso, che rialesso, che rialesso. Dossa a tutti gli occhi che abbiamo di finire che stanno su mano di Padre e Mome, il Signore di Mosso, che stia con il Mosso, e a te che vostro Dio si dite con il nostro prossimo romanchetto che si dice donatemi molto più più signorosi mi sembra che affici mi intervenito per il mondo vostro ministro che mi ha chiesto il mondo che mi si ne chiesi il nostro spirito mondo la risa è il nostro tutto come ruo lo disse ora il Signore ma si dire anche il mio amico se la patrò scrivo di che ha costituito tutti i matrimoni,
Oske, i my sa prijeme pred popírate si mo, ke mi se nemiesi ma si spíra smo. Ale rešte nemá sa to toko nebolo. Zvrstí mi osi, ale ke i na mi si dosa. Iba troški tu mi ote za i utrema. Nite i Kristuse od nas na vodu. Amin. Salva, Signore, il tuo popolo, e benedici la tua eredità, dando a Ire vittoria contro i barbari, e custodendo con la tua croce la tua città. Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito. Tu che volontariamente sei stato innalzato sulla croce, dona a Cristo Dio la tua compassione al popolo nuovo che porta il tuo nome. Rallegra con la tua potenza i nostri rettori, concedendo loro vittoria contro i nemici, possano avere la tua alleanza, arma di pace, invinto trofeo. Ora e sempre nei secoli dei secoli a noi, che vivi nel presidio ormai confuso, non disprezzare le nostre suppliche o ruola, o madre di Dio, degna di ogni canto, conferma il popolo ortodosso, salva coloro cui comandasti di regnare, e dal cielo accorda loro vittoria, tu che hai partorito Dio, o sola benedetta. All'estremo sono stato malvagato e umiliato,
cibo che è dentro del mio cuore. Signore, davanti a te tutto il mio desiderio, e non ti è rimasto nascosto il mio debito. Il mio cuore è sconvolto, la mia forza mi ha abbandonato e non è più come neppure la luce dei miei occhi. I miei amici e i miei vicini mi sono venuti incontro e si sono arrestati. I miei congiunti si sono arrestati lontano. Mi facevano violenza quelli che cercavano la mia e quelli che cercavano contro di me il male hanno detto parole vane e meditato inganni tutto il giorno. Ma io come un sordo non udivo ed ero come un muto che non apre la bocca. Sono divenuto come un uomo che non sente e non ha repliche sulla sua bocca. Poiché in te, Signore, ho sperato, tu che sederai, Signore Dio mio, perché ho detto, e mi godono di me i miei nemici, essi che quando vacillavano i miei piedi hanno parlato contro di me con arroganza. Ecco, sono pronto a piangere, e il mio dolore mi sta sempre davanti. Sì, dichiarerò la mia iniquità, starò in ansia per il mio peccato, ma i miei nemici vivono, si sono fatti forti contro di me, e quelli che ingiustamente mi odiano si sono moltiplicati. Quelli che mi rendono male per bene mi calunniavano perché perseguivo la volontà. Non abbandonarmi, Signore mio, da me non allontanarti. Fuggiti il mio aiuto, Signore della mia salvezza. Non abbandonarmi, Signore mio, da me non allontanarti. Fuggiti il mio aiuto, Signore della mia salvezza. O Dio mio, perché veglio all'alba, e assetato di te l'anima mia, quante volte hai avuto sete di te la mia carne in una terra deserta, senza vie e senza acqua. Così sono comparso davanti a te nel santuario, per vedere la tua potenza e la tua gloria. Poiché la tua misericordia vale più di ogni vita, le mie labbra ti loderanno, così ti benedirò nella mia vita, e nel tuo nome alzerò le mie mani. Come di grasso e che quel dinne sia comando l'anima mia, e con labbra di esultanza ti loderà la mia bocca. Se mi ricordavo di te sul mio cacchio, all'alba su di te meditavo, perché ti sei fatto il mio aiuto, e esalterò a riparo della tua casa. Ha aderito a te l'anima mia, che ha sostenuto la tua destra, e quelli hanno cercato in mano l'anima mia, mi fermano dalle profondità della terra. Saranno consegnati in mano alla spada, e verranno parte delle volte. Il re, invece, si aliterà in Dio, sarà lodato chiunque giura per lui, perché è stata serrata la bocca di quanti dicono cose ingiuste. All'alba su di te meditavo, perché ti sei fatto mio aiuto, e esulterò a parlare della tua ali. Ha aderito a te l'anima mia, mi ha sostenuto la tua destra. Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, ora e sempre nei secoli, amin. Alleluia, alleluia, alleluia. Signore pietà, Signore pietà, Signore pietà. Gloria al Padre, al Figlio e al Santo Spirito, ora e sempre nei secoli, amin. Signore Dio della mia salvezza, di giorno ho gridato e di notte davanti a te. Entri la mia preghiera al tuo cospetto, piega il tuo orecchio alla mia supplica. Perché è stato colmato di male anima mia e la mia vita si è avvicinata all'alba. Sono stato onorato tra quelli che scendono nella posta. Sono divenuto come un uomo senza aiuto tra i morti libero. Come li uccisi che dormono nella tomba, di cui non ti sei più ricordato e che dalla tua mano sono stati respinti. Mi hanno posto in una fossa profondissima, in luoghi tenebrosi e nell'ombra di morte. Su di me sei addensato il tuo stegno, su di me tutte le tue tempeste hai propiziato. Hai allontanato da me i miei conoscenti, mi hanno reso un abominio per loro, sono stato consegnato e non ne uscivo. I miei occhi si sono estonati per la povertà. Ho gridato a te, Signore, tutto il giorno,
a te ho perso tra i miei mani, farai forse tra i vivi e tra i nostri, per i morti, oppure i morti riusciranno e ti confesseranno. Forse qualcuno racconterà dalla tomba la tua misericordia e la tua verità nella perdizione. Saranno forse conosciute le tenebre e le tue meraviglie e la tua giustizia in una maniera dimenticata. Eppure io a te, Signore, ho pregato e al mattino ti prenderà la mia preghiera. Perché, Signore, respingi la mia anima, distrugi da me il tuo volto. Povero sono io e nelle fatiche fin dalla giovinezza sono stato innalzato e poi umiliato e sono rimasto sferito. Su di me sono passate le tue ire, i tuoi terrori mi hanno sconvolto, mi hanno circondato come acqua, tutto il giorno insieme mi hanno accerchiato. Hai allontanato da me amico e vicino, i miei conoscenti dalla mia scrittura. Signore, Dio della mia salvezza, di giorno ho gridato e di notte davanti a te. Entri la mia preghiera, al tuo cospetto, piega il tuo orecchio alla mia supplica. Benedici, anima mia, il Signore, e tutto il mio intimo il suo santo nome. Benedici, anima mia, il Signore, e non dimenticare tutte le sue ricompense. Lui che perdona tutte le tue iniquità, che guarisce tutte le tue malattie, che riscatta dalla corruzione la tua vita, che ti incorona di misericordia e di ogni compassione, che sazi bene la tua rama, sarà rinnovata come quella dell'aquila la tua giovinezza. Opro ogni misericordia, Signore, e giudizio per tutti quelli che subiscono ingiustizia. Adesso note a Mosè le sue vie, le sue volontà ai figli di Israele. Piuttosto che misericordioso è il Signore, longanime e ricco di misericordia. Non sarà avarita sino alla fine, né in eterno sarà stegnato. Non secondo la nostra iniquità ha agito con noi, né secondo i nostri peccati ci ha retribuiti. Perché quanto è alto il cielo sulla terra, altrettanto il Signore ha reso forte la sua misericordia su quelli che lo temono. Quando vista l'Oriente e l'Occidente, tanto ha allontanato da noi la nostra divinità. Come un padre ha compassione ai figli, così ha avuto compassione il Signore di quelli che lo temono. Poiché egli sa di che siamo pasmati, si ricorda che noi siamo poveri. L'uomo, come l'erba, sono i suoi giorni, come i fiori del campo, così sfiorirà. Un soffio passa su di lui e più non sarà, né riconoscerà più il suo luogo. Ma la misericordia del Signore è da sempre e per sempre su quelli che lo temono e la sua giustizia sui figli dei figli. Per quelli che custodiscono la sua alleanza e si ricordando dei suoi comandi per compiere. Il Signore ha disposto nel cielo il suo trono e il suo regno domina tutto. Benedite il Signore, poi tutti gli angeli suoi, potenti e forti, escultori della sua parola, appena udite la voce della sua parola. Benedite il Signore, voi tutti i suoi scieli, i suoi ministri e scultori delle sue volontà. Benedite il Signore, voi tutti opere sue, in ogni luogo del suo dominio. Benedici anima mia del Signore, in ogni luogo del suo dominio, benedici anima mia del Signore. Signore, ascolta la mia preghiera, oggi l'orecchio alla mia supplica nella tua verità, e salvicimi nella tua giustizia. E non entrare in giudizio contro il tuo servo, perché non sarà giustificato davanti a te alcun vedente. Sì, il nemico ha perseguitato la mia, ha umiliato fino a terra la mia vita, mi ha fatto sedere in luoghi tenebrosi come i morti dal tempo antico. Sì, e ha battuto in me il mio spirito, in me si è trovato il mio cuore. Mi sono ricordato dei giorni antichi e ho meditato su tutte le tue opere, sulle azioni delle tue mani meditavo. Ho teso a te le mie mani, la
la mia anima davanti a te come terra senza acqua. Presto assalisci, Signore, è venuto meno il mio spirito. Non distoglieri da me il tuo volto, perché sarai simile a quelli che scendono nella fossa. Fammi sentire al mattino la tua misericordia, perché in te ho sperato. Fammi conoscere, Signore, la via su cui camminare, perché a te ho levato l'anima mia. Strappami ai miei nemici, Signore, perché in te mi sono rifugiato. Insieme a fare la tua volontà, perché tu sei il mio Dio. Il tuo spirito buono mi guiderà nella via retta. Per amore del tuo nome, Signore, mi farai vivere. Nella tua giustizia terrai per la tribolazione l'anima mia. Nella tua misericordia stimolerai i miei nemici e farai perire tutti quelli che opprimono l'anima mia, perché io sono il tuo servo. Assalviscimi, Signore, dalla tua giustizia e non entrare in giudizio con il tuo servo. Assalviscimi, Signore, dalla tua giustizia e non entrare in giudizio con il tuo servo. Il tuo spirito buono mi guiderà nella via retta. Lozza per te che io che avvenna ti chiedi per il che tu sei ono spagnolo a te. Alleluia, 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 lozza sia Deus. Alleluia, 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 lozza sia Deus. Alleluia, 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 lozza sia Deus. In altissimo Kyrie, lozza si. Oggi preghiamo il Signore. Per i malati, i sofferenti, i prigionieri e la loro
Thank you.
gli si avvicinò, ma non vi trovò altro che foglie e gli disse: non asca mai più frutto da te. E subito quel tipo si seccò. Vedendo ciò i discepoli rimasero stupiti e dissero: come mai il figo si è seccato immediatamente? Rispose Gesù: in verità vi dico, se avrete fede e non dubiterete, non solo potrete fare ciò che è accaduto a questo figo, ma anche se direte a questo monte: levati di lì e gettati nel mare, ciò avverrà. E tutto quello che chiederete con fede nella preghiera lo otterrete. Entrato nel tempio, mentre insegnava, gli si avvicinarono i sommi sacerdoti e gli anziani del popolo e gli dissero: con quale autorità fai questo? Chi ti ha dato questa autorità? Gesù rispose: vi farò anche una domanda, e se voi mi rispondete, vi dirò anche con quale autorità faccio questo. Il battesimo di Giovanni da dove veniva? Dal cielo o dagli uomini? Ed essi riflettevano tra sé dicendo: se diciamo dal cielo, ci risponderà, perché dunque non li avete creduto? E se diciamo dagli uomini, abbiamo timore della folla, perché tutti considerano Giovanni un profeta. Rispondendo perciò a Gesù dissero: non lo sappiamo. Allora anche egli disse loro: neanch'io vi dico con quale autorità faccio queste cose. Che ve ne pare? Un uomo aveva due figli. Rivoltosi al primo gli disse: figlio, va oggi a lavorare nella vigna. Ed egli rispose: sì, signore, ma non andò. Rivoltosi al secondo gli disse lo stesso. Ed egli rispose: non ne ho voglia. Ma poi, pentitosi, ci andò. Chi dei due ha compiuto la volontà del Padre? Dicono: l'ultimo. E Gesù disse loro: in verità vi dico, i pubblicani e le prostitute vi passano davanti nel regno di Dio. È venuto a voi Giovanni nella via della giustizia e non gli avete creduto. I pubblicani e le prostitute invece gli hanno creduto. Voi, al contrario, pur avendo visto queste cose, non vi siete nemmeno pentiti per credervi. Ascoltate un'altra parabola. C'era un padrone che piantò una vigna e la circondò con una siepe, vi scavò un frantoio, vi costruì una torre, poi la affidò a dei vigneroni e se ne andò. Quando fu il tempo dei frutti, mandò i suoi servi da quei vigneroni a ritirare il raccolto. Ma quei vigneroni presero i servi, e uno lo bastonarono, l'altro lo uccisero, l'altro lo lapidarono. Di nuovo mandò altri servi, più numerosi dei primi, ma quelli si comportarono nello stesso modo. Da ultimo mandò loro il proprio figlio dicendo: avranno rispetto di mio figlio. Ma quei genitori, visto il figlio, dissero tra sé: costui è l'erede. Venite, uccidiamolo e avremo noi l'eredità. E presolo, lo cacciarono fuori della vigna e lo uccisero. Quando dunque verrà il padrone della vigna, che farà a quei vignaioli? Gli rispondono: farà morire miseramente quei malvagi e darà la vigna ad altri vignaioli che gli consegneranno i frutti a suo tempo. E Gesù disse loro: non avete mai letto nelle scritture, la pietra che i costruttori hanno scartato è diventata testata d'angolo? Dal Signore è stato fatto questo ed è mirabile agli occhi nostri. Perciò io vi dico, vi sarà tolto il regno di Dio.
di me, oh Dio, secondo la tua grande misericordia, secondo la magnitudine delle tue compassioni, cancella il mio delitto. Lavami da tutto dalla mia iniquità e purificami dal mio peccato, poiché la mia iniquità io conosco e il mio peccato è dinanzi a me in ogni tempo. Contro te solo ho peccato e il male davanti a te ho fatto, così che tu sia riconosciuto giusto nelle tue parole e vinca quando sei giudicato. Ecco che nelle iniquità sono stato concepito e nei peccati mi ha concepito mia madre. Ecco la verità, mio amato, le cose occulte e i segreti della tua sapienza mi hai manifestato. Mi aspergerai con il sopra e sarò purificato, mi laverai e sarò fatto più bianco della neve. Mi farai udire esultanza e gioia, esulteranno le ossa umiliate. Distogli il tuo volto dai miei peccati e cancella tutte le mie iniquità. Un cuore puro crea in me, oh Dio, e uno spirito retto rinnova nella mia viscere. Non ricettarmi dal tuo volto e il tuo Spirito Santo non togliere da me. Rendimi l'esultanza della tua salvezza e confermami con lo Spirito che guida. Insegnerò agli impi le tue vie e gli empi a te ritorneranno. Liberami dal sangue, oh Dio, Dio della mia salvezza, e la mia lingua celebrerà con esultanza la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra e la mia bocca proclamerà la tua lode. Certo, se tu avessi voluto un sacrificio, lo avrei dato. Gli olocausti non ti compiacerai. Sacrificio a Dio è uno spirito contrito, un cuore contrito e umiliato, Dio non lo disprezzerà. Benedica, Signore, nel tuo compiacimento siano edificate le mura di Gerusalemme. Allora ti compiacerai il sacrificio di giustizia, di adorazione e di olocausti. Allora offriremo i teli sul tuo altare. Oh, God.
è grande e tutti si fa memoria del diato e di ottimo Giuseppe, del figlio benedetto dal Signore e inredito. Del caso Giuseppe divenne giusto governatore ed dispensatore di grano con cumulo di bene, rappresentando nel figlio la sinagoga degli ebrei priva di frutti spirituali. Cristo con la sua maledizione lo fa inaridire, fuggiamo il male del tipo. Per l'intercessione dell'ultimo Giuseppe, o Cristo Dio, abbi pietà di noi. Amen. Oh.
A te si ingrandisce la gloria, Signore Dio nostro, e a te rendiamo gloria, al Padre, al Figlio, al Santo Spirito, ora e sempre dei secoli, amen. Gloria a Dio nel privato dei cieli, pace sulla terra e di ogni benevolenza. Noi ti celebriamo, ti benediciamo, ti adoriamo, ti glorifichiamo, ti rendiamo grazie per la tua grande gloria. Signore re del cielo, Dio Padre onnipotente, Signore Figlio unigenito, Gesù Cristo e Santo Spirito. Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, e abbi pietà di noi. Perché tu solo sei santo, tu solo Signore Gesù Cristo, la gloria di Dio Padre. Amen. Ogni giorno ti benedirò e loderò il tuo nome in eterno e nei secoli dei secoli. Signore, tu sei fatto il nostro rifugio di generazione in generazione. Io ho detto, Signore, abbi pietà di me. Sana l'anima mia perché ho peccato contro di te. Signore, in te mi sono rifugiato. Insegnami a fare la tua volontà perché tu sei mio Dio. Poiché presso di te la sorgente della vita, nella tua luce vedremo la luce. Dispiega la tua misericordia per quelli che ti conoscono. Concedici, Signore, in questo giorno di essere custoditi senza peccato. Benedetto sei tu, Signore, Dio dei padri nostri. Degno di lode e glorificato è il tuo nome nei secoli. Amen. Sia la tua misericordia, Signore, su di noi, come in te abbiamo sperato. Benedetto sei tu, Signore, insegnami i tuoi decreti. Benedetto sei tu, Soprano, dammi l'intelligenza dei tuoi decreti. Benedetto sei tu, Santo, illuminami con i tuoi decreti. Signore, la tua misericordia è in eterno, le opere delle tue mani non trascurare. A te si addice la lode, a te si addice l'inno, a te si addice la gloria. Al Padre, al Figlio, al Santo Spirito, ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Thank you.
come ci sia dato di gioire, per i giorni in cui ci sia rimediati, per gli anni in cui abbiamo visto il male, guarda su gioia e serve sulle opere e guida i loro figli. Se dobra delle nostre mani con voi.
confessare il Signore e saggiare al tuo nome altissimo, per annunciare al mattino la tua misericordia e la tua verità lungo la notte. Pai Asso Teo, Sai Asso Sino, Sai Asso Tanto Sveisimas. Pai Asso Teo, Sai Asso Sino, Sai Asso Tanto Sveisimas. Pai Asso Teo, Sai Asso Sino, Sai Asso Tanto Sveisimas. Doxa Patriti, Jokie, Jokmela, Dikinike, Itis, Sionus, Meonumi. Panaia Trias, Sveisimas, Kyrie, Nas, Tes, Matiesimo. Δέσποτα συγχωρήσαν τάσσα να μία σημεί. Αι επίσκεψε κυρία σε τάσσα στην ία σημών, έλεγε το όνομα τόσο. Κυρία Λέισον, κυρία Λέισον, κυρία Λέισον. Δόξα πατρί και ιό και ιό πνεύματι και νύν και ιό και της ενάμας του νάμα να μην. Πάτερ ημών με τις ειρωνίες του Αγίας του πνευμάς σου. Εατέλει εγώ στην ία σου, και δείχνε το πνευμά σου, όσο με νομό και επί της γης. Τον άπνη ημών του τεπίος και ενδώσει μην σήμερα. Και άφησε μην τα οφνήματα ημών, ως κι εμείς οφνιέμεθες σε παιδέτους ημών, και εμείς συνήγης ημάς εις πειρασμόν, βαρύς ημάς από το πονερό. Ο Ιησούς την Βασιλεία και την αμυσή δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η Αντζέβα Τσακούπε να παίρνει κατά Τζουζέτα. Mentre quel forte si reggia sul cocchio, onorato come re, non essendosi reso schiavo delle voglie dell'egiziano, era stato in cambio glorificato da colui che vede i cuori dei uomini e assegna la corona incorruttibile. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί Χριστός αιώνας των αιώνων. Την τιμή ο τέραν των κερουβίων και εν δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείων. Την αδιαφθόρος θεολόγων τεχούσαν την όντως θεοτόκων σε μεγαλώνουμε. Εν ονόματι Κυρίου ευλογήσουν Πάτε. Ω ευλογητός του Ιησούς ο Θεός ημών πάντοτε νυχτέρι Ιησούς αιώνας των αιώνων. Recere se la forza ai vostri governanti, conferma la fede, pacifica il mondo, conserva questa città, porta nelle tende dei giusti i nostri padri e fratelli defunti, e ricevici nella penitenza e la confessione come buono e amico dei uomini. Signore, sovrano della mia vita, non darmi un spirito di divisia, di violenza, di superbia, di amore. Δύο ευχόμενων των Αγίων Πατέρων ημών,